Saluto di commiato stamane al municipio di Lingua Glossa, al commissario superiore forestale Antonino Zumbo. L'amministrazione comunale, guidata dal sindaco Rosa Maria Vecchio, ha salutato e ringraziato il commissario Zumbo dopo 35 anni di onorato servizio. Antonino Zumbo, nato a Castiglione di Sicilia nel 52, è entrato a fare parte del corpo forestale della regione Sicilia nel 1981. Dopo la frequenza presso la scuola forestale di Città Ducale e Sabaudia, è stato nominato guardia forestale ed assegnato al distaccamento forestale di Francavilla di Sicilia nel marzo del 1982. Nell'aprile del 2003, dopo una breve parentesi, presso la condotta agraria di Francavilla di Sicilia, è stato trasferito presso l'ispettorato ripartimentale delle foreste di Messina e di seguito di nuovo presso il distaccamento di Francavilla di Sicilia. Dal 2003 è stato assegnato a comandare il distaccamento forestale di lingua glossa con il grado di maresciallo. Il 2 marzo 2007 è stato promosso al grado di commissario superiore forestale.